ci vediamo dopo fai che la radice non c'è più vai non ci sono più le radici vai cioè sembra un morto quello là vai no vai stai davanti io devo avere qualcuno davanti non ci sono più le radici dai vai no no ma tanto c'è solo il pezzettino qua di acqua dopo non c'è più cioè fuori di metà a destra a destra si fuori di là si è certo te ne vai? dove vai? vai in giù ah eh vai a mo' no chissà che è meglio quello lì, questo sembrava che tiene ma non tiene un cazzo, non tiene un tubo, quel tronco lì